Chino gli occhi sul mio libro Leggo Penso Leggo E vedo Leggo il sogno Leggo al viaggio Alzo gli occhi sul paesaggio Leggo il cielo Leggo il mondo Faccio un bel respiro profondo Chino gli occhi Leggo ancora Sto leggendo già da un'ora Leggo su Leggo su Chiudo il libro Non leggo più Vado giù nel conciletto Leggo pari a giochi al letto